La serata del Savio si chiude con questa corsa sul miglio in 10 al via, Zemambini, Aglio-P, Dark Avance, Alcazar Griff, Alleluia, LZ, Vischio Bianco, Thomas Daghi, Socrate Bene, Alzea, Atomo del Vento, Macchina che accelera e l'errore di Alcazar 4, Griff, Alcazar Griff squalificato. c'è lotta per il comando con Zemambini che cerca di respingere l'offensiva di Zarcavance e va a condurre quindi nei confronti della stessa. Primi 200 in 14,4 con Zemambini che guida, Zarcavance in seconda posizione, poi dovrebbe essere Aglio-P, via via gli altri a seguire in lunga fila indiana. Completamento dei 400 in 29,3, Zemambini ha respinto l'offensiva di Zarcavance. Intanto per corsie esterne c'è la progressione di Socrate Benal che dopo 600 metri in 45,3 progredisce ulteriormente e avanza sui primi. Socrate Benal progredisce, si trascina Zea, 800 metri in 1 minuto e 3 decimi. Per corsie esterne c'è anche Vischio Bianco, cavalli ora sulla penultima piegata, a metà della quale la situazione tattica più o meno resta invariata. Zemambini in vantaggio su Zarcavance, completato il chilometro in 1:16,1. Socrate Benal si impegna sempre per corsie esterne seguito da Zea, poi Vischio Bianco che avanza in terza corsia a 500 dalla conclusione. La progressione di Vischio Bianco che in breve raggiunge i primi e si porta all'attacco di Zemambini. Vischio Bianco ha un'altra marcia e supera tutti. In breve anche Zemambini che ha sempre in schiena Zarcavance. Vischio Bianco si allontana sempre più e viene addirittura con una ventina di metri di margine sui rivali, cala anche Zemambini e Vischio Bianco viene a concludere netto vincitore, secondo posto per Aglio-P, mentre al terzo chiude Zea. 1:15,5 suona però la sirena, quindi tutto da verificare ancora anche in questo arrivo. Attenzione, cavallo a terra in pista. Transita per primo Vischio Bianco, cavallo a terra Marco in Gustinati, pista. ma aspettiamo naturalmente il responso della giuria.